15. Il rettabile Cadard. Nel 1446, dopo la partenza di Barthélemy, Enguerrand si trasferì ad Arles. Un contratto d'opera, Prince Fate, avente a oggetto una pala d'altare, oggi perduta, destinata alla chiesa di Santa Maria di Tarascona. Venne stipulato tra il maestro Enguerrand Quartone e il magistro Enguerrand Quartoni. Abitante in Arles, abitatori di Arelate. È un rappresentante, Dominus Perquetus Reginaldus Vicarius Ecclesiae Sancte Marte de Tarascona, Avignonensis Diocesis. Di Isoarda Gavarrone, vedova del nobile Nicolas de Montfaucon. Il contratto stabiliva analiticamente le misure della pala, 6 palmis in altitudine et de 200 palmis in latitudine, sive longitudine. Il tipo di legno che avrebbe dovuto essere usato, de alba bona et sufficiente et ben assazionata, e i contenuti molto dettagliati che il dipinto avrebbe dovuto possedere. Data di consegna entra non oltre il 31 agosto 1446. Il prezzo 150 fiorini d'Arles. La committente avrebbe versato 50 fiorini alla firma del contratto e il saldo di 100 fiorini alla consegna del dipinto. Si trattava di una commessa importante. Il prezzo pattuito, infatti, corrispondeva a circa 15 anni di canone di locazione di una buona abitazione in una zona di prestigio di una grande città. Infatti l'anno dopo, nel 1447, Enguerrand si stabilì definitivamente ad Avignone, prendendo una casa in locazione pagando 10 fiorini all'anno. La casa era situata in una posizione di grande prestigio, in piazza San Pietro, tra il palazzo dei De Brancas, una delle famiglie più influenti della città, e quello dell'enrico notaio Jacques de Brioude. Questo risulta da un contratto di locazione per notaio Pietro de Aquis, clerico e notario, tra il signore Jean Fabre, dottore in legge e locatore, ed Enguerrand Cartoni, pittore laudonensis diocesis. Conduttore. In quegli anni dunque Enguerrand era già un pittore affermato, che riceveva commesse importanti, e la sua fama cominciava a diffondersi per tutta la Provenza. Enguerrand visse in piazza San Pietro sino al 1452. Poi aveva necessità di una casa più spaziosa e di uno studio più ampio. Andò quindi ad abitare in Rue de la Saunerie, in un quartiere ancora più elegante. Il canone era di ben 14 fiorini all'anno. Il 1452 fu un anno importante per Enguerrand, non solo per il trasloco del nuovo studio, ma perché in quell'anno dipinse il rettabile Cadard, una delle opere che ci sono rimaste di lui. Pierre Cadard era uno degli uomini più ricchi di Avignone e perciò poteva permettersi anche un quarto. Commissionò al pittore una pala d'altare destinata a essere collocata nella chiesa, assai frequentata dall'alta società avignonese, del convento dei Celestini. Il contratto Prefect venne sottoscritto il 16 febbraio 1452 e il termine di consegna del dipinto venne fissato entro e non oltre il 24 giugno. Appena 4 mesi di tempo per eseguire un'opera di 75 cm di altezza per 2 metri di larghezza. Per questo Enguerrand ottenne di poter associare un altro pittore, suo collaboratore, Pierre Villat.
Il contratto prevedeva che al centro del quadro fosse collocata la Madonna della Misericordia, rivestita di un manto color lapislazzuli. Alla destra del dipinto San Giovanni Battista. Avrebbe dovuto presentare la Vergine il padre del donatore, Jean Cadard. E alla sinistra San Giovanni Evangelista avrebbe dovuto raccomandare la madre, Jeanne de Moulins. Il contratto prevedeva altresì numerosi personaggi da sistemare sotto il manto della Vergine e un abbondante uso di colori preziosi e costosi. Oro il colore della santità e blu il colore del paradiso. Il prezzo pattuito era di 30 scudi d'oro, equivalente a circa 70 fiorini d'Avignone. È dipinto in tutto il suo splendore, ora si trova al Museo Condé di Chantilly. Il quadro ai primi dell'Ottocento è iniziato a far parte della collezione del console francese a Baghdad, Monsieur Rosset, nipote del più famoso Jean-Jacques. Rousseau era convinto che l'autore fosse Beato Angelico. Il quadro poi venne venduto al direttore del Louvre nel 1879. Entrò a far parte della collezione del duca d'Aumale. L'abate Requien nel 1889 trovò e pubblicò il contratto Prince Fate tra Pierre Cadard e Quarton e Villate e quasi contemporaneamente Camille Benoit. Conservatore del Louvre, attribuì il dipinto a Quarton sulla base di considerazioni puramente stilistiche, evidenziando omogeneità e paralleli con il coronamento della Vergine. Ma la sicura conferma dell'attribuzione a Guérin e del collegamento con il Prefet del 1452 fu determinata dalla scoperta che gli scudi dipinti sull'inginocchiatoio rappresentavano proprio le insegne dei Godard e dei Moulins. Jean de Moussy, detto Cadard, era originario della Piccardia, alla terra di Guérin. Fu medico dei figli di Carlo VI e quindi anche del Delfino, futuro Carlo VII, con cui era entrato in grande familiarità. Cadard era tra i cavalieri che avevano accompagnato il Delfino al fatidico incontro di Monterrey con Jean Saint-Peur, quando quest'ultimo venne assassinato. Philippe Le Bon, il figlio della vittima, sospettò che il medico fosse uno degli istigatori dell'orrendo crimine e perciò aveva preteso che fosse bandito dal regno. Per questo Cadard si era trasferito ad Avignone sotto la protezione della curia romana. In Provenza si era molto arricchito, al punto da competere con i grandi banchieri italiani che si erano stabiliti ad Avignone. Basta dire che prestò denaro persino alla città di Firenze, a Jacques Coeur, il discusso consigliere economico di Carlo VII, e a Duno, il battardo Orléans. La decisione di donare una pala d'altare alla chiesa del convento dei Celestini fu una scelta mirata, non certo casuale. La chiesa era molto prestigiosa, la prima pietra venne posata niente meno che da Carlo VI, e era abbellita da numerose opere d'arte, tra le quali la Toile d'Araignée, che si riteneva dipinta dal buon Roi René, e una scultura di Francesco Laurano. Diversi cardinali, tra cui Pierre de Foix, legato dal Papa al Duca d'Orléans, il duca Gian Galeazzo Visconti di Milano e il cancelliere di Borgogna Nicola Saronin avevano fatto a gara per beneficare il convento dei Celestini e così l'abile Pierre Codard ritiene opportuno non essere da meno. E in Guaran Quarta ci sono delle belle foto di quadri. Retable Requin, Avignone Petit Palais, Retable Requin particolare.
Enguerrand, Quarton, Pietà, Villeneuve, Les, Avignon, Parigi, Louvre.